per Massino, Massino per Di Marco, attenzione tutto sul Di Marco Loppo, rete, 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 il Verona si porta in vantaggio dopo un minuto, scarica perché è cocloso, è cocloso qui, attenzione che è cocloso, lo fa rete, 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 pareggia la Lazio con il suo bomber, che è cocloso, che scarica per il Red del Est, per che è cocloso, che è tutto solo qui, che è cocloso, lo fa rete, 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 che è cocloso, interviene Di Marco per un attimo, ancora la Lazio con Franco Fiorani, che scarica per l'altro Fiorani, attenzione, libera del tiro, prova il tiro, rete, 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 parte Mago Peris, prova il tiro e prende il palo, il palo di Mago Peris, prova il tiro a Ancajani, rete, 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 Ancajani lo fa, adesso la Lazio ci prova con che coclose, attenzione, scarica per il Red del Est, combinazione, benissimo che coclose lo fa, rete, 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 tripletta di che coclose, Fiorani scarica dietro per il Red del Est, scarica per che coclose, riparra che coclose, qui prova il tiro e lo fa, rete, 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 che coclose, l'altro Fiorani contro la Benella Palla, cerca di girarsi, attenzione, Fiorani, per il Red del Est, ancora Fiorani, il Red del Est, il Red del Est, tutto su, rete, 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 lo fa il Red del Est, il gol del 6 a 2 per la Lazio, viene qui alla grande Montefiore, scarica per Ancajani che prova il tiro, attenzione, il Mago Peris salva Sascha, ancora il Verona con Ancajani, rete, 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 attenzione, prova il tiro, rete, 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 bellissimo il gol di Franco Fiorani, Sascha Stella scarica per che coclose, che coclose, attenzione, che coclose cerca di rilversi dell'uomo, la mette in mezzo, sbaglia qui e lo fa, rete, rete, rete di Sascha Stella, sbaglia qui l'intenzione. Grazie a tutti.